Cammino fra le aspre sabbie della Cisgiordania Quanta profonda poesia in questi luoghi miseri e disperati Quali sono le nostre priorità? Chi siamo veramente? Troppo a lungo mi sono lasciato ammaliare dalle vacue seduzioni della mia vita privilegiata Il sesso smodato Le auto veloci Il sushi raffinato Allora una barca media, un 22 e un 18 con salsa spicy Sconfiggere Luca Argentero Sei il medico più sexy del mondo Ma dimentico le cose importanti Quelle che puoi trovare negli occhi delle persone povere Salve Jamila Come ti appena? Jamila è una povera vecchia decrepita Grazie all'aiuto di Protera Santa in questa terra devastata, migliaia di pezzenti E dimmi Jamila, quali sono le piccole cose che donano gioia alla vita di voi miserabili? Sushi Prego? Ah, sushi, a canna, fil matram, fil matram a canna Sì, ma non è solo Se ci sono raffinati, non è un po' più grande Ma siamo raffinati, non è un po' più grande Ma siamo raffinati, non è un po' più grande tu stancami ila, ila, ila